politica, soldi, corruzione, innanzitutto il clamoroso appello congiunto Alfano, Bersani, Casini, che cosa dicono? Toglieteci tutto ma non il nostro rimborso elettorale, non quei soldi, non quei 100 milioni Antipolitica no, antipolitica no, antipolitica brutta, paura Antiglia 3D si stregò, che vuole lavorare tra antipolitica Antipolitica no, antipolitica I partiti sono finiti, lo sai? Chi sei? Abc, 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 abc Siete tutti uguali, tutti uguali, rubate tutti, rubate tutti, siete tutti uguali Tutti rubate, rubate tutti Chi sei? Voi mi avete creato e io vi distruggo Ma che tu sei? L'antipolitica L'antipolitica Antipolitica, antipolitica, antipolitica Sinistra, destra, centro, costa Sinistra, destra, centro, costa Vattene via! Servite il potere che se servete voi Ma voi chi? Ma voi chi? Gigi! Gigi! Politica Aiuto, politica! E' inutile che urli sei solo Non ti sente nessuno Non so lontano C'hanno da fare Aiuto Alfano Alfano Ma lo senti che stai a dire Ma farti, ma che cazzo sta a dire E comunque io non ho rubato niente Diamanti, rimborsi, caviale Pranzi, cena, colazione Apericene, aperi pranzi, avori stronzi Case, ville, terrazzi Abusi, edilizzi Viaggi di gruppo Macchine, multe, tangenti, appalti Autostrade, ospedali, giornali, tv Frequenze, tv Feste, festini, festone, mignotte Vestite da suore Beh, da sole Eh? E da Ronaldinho? Eh no, da Ronaldinho no Eh dai, Gesù Ti faccio schifo, eh Sì, mi fai schifo Io ti faccio schifo E i tecnici no Vabbè, i tecnici erano partiti benino Poi si sono persi E comunque rispetto a chi c'è stava prima La politica Eh, la politica Allora ti piace? Eh no, bisogna distingue I politici non sono tutti uguali A e A B e B E C e C Il popolo non distinguono Il popolo c'hanno fame Il popolo stanno con me Stanno con me Stanno con me Voi vi siete magnati tutto E mo Io L'antipolitica Me magno voi Tu porti solo lobby e poteri forti Poteri forti E lobby solo Non c'è più niente da fare Eh? Tu non ne puoi più No Tu sei stanco Sottanto stanco Da una lacrima sorriso Ho capito molte cose Baciami stupido È tornato la vitola È tornato la vitola La vitola torna in Italia Dalla latitanza E subito è rinchiuso Nel carcere di Napoli Eh, sta dormito Dai, è tornato la vitola Chi? Ho latitante Ho latitante È tornato Lo so bevuto E ora sta a cambio Ma stiamo sicuri? Eh? Sicuri, sicuri, sicuri No Chi è? Mentana mi sente? Mentana mi sente? No Non si preoccupi Ho le chiavi Chi è? Santoro mi sente? No Non si preoccupi Ho le chiavi No, fermo l'antemove Oh, oh Ho latitante Mentana mi sente? Santoro? Formichi? Travaglio? No Non si preoccupi ho le chiavi E io ho il catenaccio Oh Mi metto a cantare? No Quando calienta il sole È là sulla playa E vamos a bailar La morga La morga De Panamá E tu è una Puoi mai sa? Ho carcerato Ho carcerato Come va? Come va? Tutto ok? Tutto ok? E il pesce? Santoro è mentana Vi facevo con più capelli però Eh? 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 Ma lei non sta in galera? Chi lo dice? A tv Ahahah Eh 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 Ma allora ha funzionato E pensare che compare De Gregorio Stava tanto preoccupato Dove vai? Dove vai in Italia Che tu non ce l'hai l'immunità parlamentare Ma in galera allora Chi ci sta? Chi ci sta? Un socio Un socio O vanno O vanno Ah, vede zio Mauro La vidola di un latitantolo È piena di neri di sebbia Siamo pesci fuor d'acqua Che boccheggiano pensando all'orataria Mentre ero lì sul molo di Panama Che ci ripensavo Come un tarantini qualunque Il trota ha dato un esempio chiaro A tutto il movimento ittico Si è dimesso E mi ha fatto capire Che bisogna avere fiducia Nella giustizia italiana Il trota ti ha convinto Davanti alla legge Siamo tutti uguali o no? E così mi sono presentato a Fiumicino Con un branco di sosia Fornitimi dal sultanato di Panama O ci siamo presentati davanti alla legge Che eravamo tutti uguali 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 Si sono presi quello più uguale di tutti E io sono venuto qua da voi Formiglia e Santoro State ai domiciliari voi No E allora? Siamo tutti uomini liberi Travaglio Io Voi Quelli che hanno messo la bomba a piazza della loggia Tutti Parla pezzo di merda Parla Ehi Parla faccendiere Parla Ma è necessario questo o no? Devi parlare Ma davvero qua vi fate le lampade così? Ah un televisione funziona sempre Ma come? Profilo destro Profilo sinistro Profilo centro Profilo tecnico Non lo so fare Non lo so fare Posso parlare? Parla A me l'Italia mi mancava Veniva fuori questo o no? Tutti i giorni in giro Questo cazzo di Sud America Mi pareva un guerrigliero Dell'import-export di Mazzancolle Pareva il giovane che guevara Sulla motocicletta Si ricorda Gianni Minà Che bei tempi Non ti azzardà a parlare del cia Capito? Porta rispetto Guardi che io e Guevara Facevamo lavori simili sa? Pensi che Fidel Al Papa Non lo voleva incontrare Siccome sapevano Che io avevo buone conoscenze Si sono messi tutti quanti a fare C'è la vitola C'è la vitola C'è la vitola E così mi hanno chiamato il c'è Pure a me Al che sono andato Io ho detto fratelli Castro Fidel e Raul Questa è gente che moltiplica i pesci E ve lo dico io che ci lavoro Conviene E così si sono visti Ha capito Sanzonetti Vede varriale Ogni paesano che arrivava mi chiamava E mi diceva Walter c'ho un'idea Walter c'ho un problema Walter tengo famiglia Parevo a Tina Cenci A compagni di scuola Si ricorda la psicologa Che tira fuori le ziz Luzzato Feggiz Eh quella Mi sono tirato fuori il pesce Gli ho detto E io Ce li ho anch'io i miei problemi Quelli dicevano Ma a noi ci manda Berlusconi Ah vi manda Berlusconi E allora Non è che qua possiamo sempre stare a parlare Della questione della figa Esistono anche i problemi del pesce Mi credo a Onder Avevo un mal di cefalo terribile Una cefalea insopportabile Il fatto è che la vitola Di un latitantolo Che a sua insaputa Si trova ambasciatore Mette in ambasci Quel continente ormai Mi toglieva l'aria Era diventato come Come una prigione Una prigione? Tutta il Sud America Eh Uruguay Paraguay Pure la tua panomastica Cagava il cazzo con i guai Ha capito l'aria d'amico? E poi era pieno di spigli Intercettazioni Gente che parlava Nessuno si teneva niente Sa quanto può essere Un continente un continente Si usa i pledi Ah non lo sa Ah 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 E così alla fine Mi sono messo pure Nell'import-export Di patria e calere Da radicare nel territorio panamico Ha capito Peter Gomez E là ho capito Che era finita A poco andrì Mi scoppiavo Ogni minuto E mi è Canta Paragone Canta Ma sai Non la sai Ma le pare che se la vitola Non va nella prigione italiana Devono essere Le prigioni italiane A venire dalla vitola Yes Ma non è Ma non è Ma portate tu E quindi mi sono detto Walter Tu devi cominciare a collaborare Lui capirà E più capisce Più sgancia Del resto Parodi Come si dice Il polpo si cuoce Nella sua stessa acqua O no? Così sono tornato Svaldo bevi l'acqua Tra l'altro Voi state messi male Vero? Non sapete più Che pesce pigliare O sbaglio? Noi stiamo bene così Non ci serve niente Non ti preoccupare Scusate Posso rispondere Pronto? Ah 5 milioni sono troppo Allora chiedi 10 Io non lo so Se sto muto come un pesce Va bene Poi chi ve l'ha detto a voi Questa cosa Che i pesci stanno muti L'avete visto voi Nemo? E là i pesci parlavano tutti Come si dice Nemo profeta in patria E io in patria sto Facciamo 15 E il resto muto Come un pesce Non lo so Dicevamo Che se c'è stella antipolitica E' colpa di quelli come lei Che si sono inventati I peggio modi Per fregarsi i soldi nostri Ha parlato il direttore dell'Avanti Ha parlato Hai capito? Vedi Tentini A me dispiace Che gente come voi Che si è fidato di gente Che si fidava del povero Lusi Gente che si fida di gente Che si fidava del brillante Penati Non capisca Che quello che ho fatto Con compare De Gregorio E' stato come una lampara dal buio Un'improvvisazione di jazz Mi capisce Geggette Lesforo? Monica Nannini Ma mo che c'entra il jazz? E perché io col giornalismo? Niente E comunque si dice jazz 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 Senza esca non si pesca Noi ci siamo inventati L'Avanti con l'apostrofo Ha capito il genio italiano dove arriva? E' come dire il PDL senza Berlusconi E' come Grillo che vuole prendere i voti della Lega E' come il buco con la menta intorno 23 milioni in 10 anni E nessuno si è accorto che c'era solo il buco Siamo stati bravi o no? E qualcuno ce lo deve riconoscere o no? Insomma era una cazzata per dimostrare Che con un po' di fantasia Una faccia da culo e buone conoscenze I soldi si trovano I soldi ci stanno Ma stanno in fondo al mare Ci vuole chissà pescare o no? Invece di accusarci Ci dovrebbero ringraziare Ma questo paese non è meritocratico Lerner lo so Certo ci potevamo pensare a noi però Sono stati bravi E' che voi siete fragili Avete l'occhio spento Farete tanti frattini in ammollo Oddio magari non state così male Via Che quello che diceva in Venezuela Capiva VVZ Era veramente un'impresa disperata Sì ma noi adesso c'abbiamo il tecnico Vabbè E come state adesso? Che pezzo al culo Come prima A nave rotta Ogni vento è contrario All'Italia non serve un tecnico E manco un politico All'Italia serve uno che se lo butti in mare Ti ritorna a galla con un pesce in bocca All'Italia serve un antitecnico Invece dell'antipolitica Ci vuole l'antitecnica L'antitecnica? Antitetanica ce l'ho con te No antitecnica Ce l'avete una libreria che voglio fare una prova? Eccola La posso usare? Prego Grazie Tanto da mai Paese? Paese mi sente paese? Paese! L'Italia è il paese che amo Qui ho le mie radici Le mie speranze I miei orizzonti E i miei pesci Qui ho imparato il mestiere di imprenditore E quello di cazzaro Qui ho appreso la passione per la libertà E per la figa Come vado? Vado buono Bene, bene Ammazza Bello Bello Ok ora il programma Italia Ti bastano poche briciole Lo stretto è indispensabile E i tuoi malanni puoi dimenticare In fondo Basta il minimo Sapessi quanto è facile Trovar quel po' che occorre per campare Pare strano Ma l'Italia non mi manca più Chi sono là su le apiche Il loro miele fan per me La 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 Mi piace vagare Ma ovunque io sia Mi sento di stare A casa mia Ci sono lassù le api che il loro miele fa per me